sai cosa spero spero che tu viva tutto al meglio spero che tu possa vedere cose sorprendenti spero che tu possa avere emozioni sempre nuove spero che tu possa incontrare gente con punti di vista diversi spero che tu possa essere orgogliosa della tua vita e se ti accorgi di non esserlo spero che tu trovi la forza di ricominciare da zero grazie a tutti